Questi sono gli audio racconti di Natalia Marraffini. Vita mare. Sabbia tiepida sotto la schiena. Ammiro il cielo da questa riva ascoltando le onde carezzare la spiaggia. Suono familiare. Lo stesso di quel giorno su quegli scogli. Sale sulle labbra e lui al mio fianco. Quanto lo desideravo. L'acqua sabbiosa si scagliava contro le rocce. Su quel tiepido ruggito, il nostro primo bacio. Il sole pigro mi scalda. Oggi, anni lontani da quegli scogli. Attendo. Le onde mormorano la loro presenza. E ogni tanto mi schizzano i piedi. Gocce gelide, puntini di luce sulla pelle. Le stesse di quella sera, di ragazza e incoscienza. Un falò sulla spiaggia. Gli amici di sempre, un'alba d'argento ci invitava a vivere la notte. Alcuni di noi si spogliarono, anche io con la mia folle amica Yves. Mano nella mano, indossando solo indumenti intimi, corremmo sfrenate verso quell'orizzonte liquido, lo stesso gelo che mi schizza ora, mi pervase. Le stesse gocce che adesso, forse, si prendono gioco della mia pazienza apparente. Quella sera, più tardi, accanto al fuoco incrociai per la prima volta il suo sguardo. «Amico di amici», mi disse Yves. «Andrea», si presentò. Il calore di quel falò, il brivido del primo incontro, il gelo di queste gocce. Immersa in un passato stranamente presente, fremo dentro. «Sì, sono qui immobile, eppure c'è qualcosa che scalpita in me. Stare su questa riva ha un che di rilassante. Sarà per questo che sono venuta senza pensarci. Sapore di casa. Solo ora me ne accorgo. Ho trovato rifugio in questo mormorio, in questo gelido tepore. Ora come allora. Gabbiani chiacchierano in lontananza. Voci remote si accendono e spengono. Voci che mi riportano ad alcuni anni fa. Il telefono squillò e una voce lontana come quelle che sento mi invitò all'ospedale. Mia madre. Il viaggio in auto, l'attesa in sala d'aspetto. Il cuore, dissero. Dopo un primo incredulo stordimento, presa da un vuoto sconosciuto, la fuga verso la riva. Il fiato appesantito dall'oppressione di un'assenza che si prospettava eterna. Mi era sempre stata vicina con la sua presenza avvolgente e rassicurante. Queste acque, con il loro silenzioso sussurrare, senza domande né parole, mi consolarono segretamente. Accolsero tutta la mia disperazione nel loro semplice stare. Quella sera Andrea mi trovò lì, sola, tentando di confondere lacrime e onde. Non disse nulla, mi si sedette accanto e in un abbraccio stette con me, in attesa che il dolore si sciogliesse. I muscoli mi si distendono sotto il cielo chiaro, al ritmo di questo mormorio ondeggiante. Mi siedo per guardare l'orizzonte in cui due blu si confondono. Questi colori mi ricordano un'onirica realtà del passato. Una voce, da chissà quale parte di me, fa riemergere quell'immagine. Si ergeva su uno scoglio una figura di donna sottile, vestita di veli e venti, guardava l'orizzonte. Brezza carezzava la sua pelle invisibile, mentre ammirava scomposte onde schiumose. Si lasciò scivolare nell'aria, quasi lo sciogliersi di un'attesa lunga una vita. Le braccia ad avvolgere il liquido terreno, il capo a sfiorare l'orizzonte, le punte verso l'infinito cadeva, cedeva, svaniva nel tacito rumore prima della tempesta. La mia adolescenza fu segnata da quel desiderio di abbandono, di fine. Volevo solo la stessa libertà di quella ninfa. Fino a quel giorno, su quegli scogli, sigillo di un'alleanza che non poteva essere amore, ma solido legame. Una di quelle dipendenze che liberano. L'ho chiamato durante la pausa pranzo e gli ho dato appuntamento qui, dopo il lavoro. Ci vediamo ogni giorno in una casa che ormai è nostra. Ma certe notizie meritano di essere dette in case più sentite. Questa mattina il test era positivo. Stringo le ginocchia al petto. Mi sento più bambina che mai. Non credo che riuscirò a dirglielo in modo più romantico. Non l'avevo prevista una personcina nuova, nostra. Ho pensato al peggio. Difficoltà, malformazioni, notti insonni. Penso a lui. È davvero questo il coronamento di un amore? La prima parola, i primi passi, il primo abbraccio che gli darò. Mi giro verso la strada. Lo vedo arrivare e sorrido. Ho già paura, anche per questo sono qui. Gli faccio un cenno di saluto, a cui risponde, forse felice. Non capisco perché mi guarda in quel modo. Raggiante, ogni giorno come se fosse il primo. Non ho fatto nulla per meritarlo. Probabilmente
Non è questo il coronamento. Eppure c'è qualcosa che mi dice che sono pronta. Noi. Mi si siede accanto e ridacchia carezzandomi la schiena. Sei tutta sporca di sabbia. È ora. So che ci sono luoghi meravigliosi, in cui le spiagge sono ricoperte di granelli sottili come cipria e le acque sono cristalline. Sempre. Qui la sabbia a volte graffia e le acque sono un po' torbide. Però è questo l'unico mare che conosco.